Slitta il 29 febbraio 2024 la scadenza del bollo auto in Sicilia. Il rinvio al prossimo 29 febbraio della tassa automobilistica, la cui scadenza era prevista per il 31 gennaio 2024, verrà formalizzato con un decreto, attualmente in fase di stesura, dell'assessore regionale all'economia Marco Falcone. L'assessore ha spiegato che la proroga si è resa necessaria per consentire ai contribuenti siciliani di avere accesso alle agevolazioni della norma stracciabollo e alle nuove scontistiche volute dal Governo regionale. Infatti, le novità normative, consistenti nella riduzione del 10% sul bollo per chi decide di pagare attraverso la domiciliazione bancaria e nella riduzione del 10% per chi è in regola con i pagamenti della tassa automobilistica, richiedono degli ulteriori adeguamenti gestionali su cui sta lavorando il Dipartimento Finanze insieme all'ACI e al sistema bancario. Proprio a tal fine si è svolto un tavolo tecnico riguardante le agevolazioni regionali sulle tasse automobilistiche in fase di implementazione. Inviano Tarbartolo a Palermo, negli uffici dell'assessore regionale all'economia, con il dirigente generale fiscalità automobilistica dell'Automobile Club d'Italia, Salvatore Moretto. All'incontro ha partecipato anche il direttore del Dipartimento regionale finanze, Silvio Cuffaro. La scadenza del 31 gennaio 2024 avrebbe impedito ai contribuenti siciliani di fruire delle agevolazioni previste sul bollo auto, in quanto la legge di stabilità regionale delegava le modalità attuative a un decreto dell'assessore regionale all'economia, che è attualmente in fase di elaborazione. Attraverso la proroga, quindi, sarà possibile per gli utenti interessati dalle imminenti scadenze fruire delle agevolazioni già varate dalla regione Sicilia.